Adriatico, settentrionale, sud-est, 5, mare, 4, sud-ovest, 2, mare, 3, ovest, 1, mare, 2, nord, 2, mare, 2, fine, meteo mare. Abbiamo dato lettura del collecchino meteo marino italiano. Osservazioni meteo-cordiere relative alle seguenti località. Località, trieste, vento, da, calma, di, vento, velocità, 0,9, stato, ceno, ceno, molto, nuvoloso, visibilità, di, venti, chilometri, pressione, 1021.8 millibar, temperatura, 14.6 gradi. Abbiamo dato lettura delle osservazioni meteo-cordiere. Grazie a tutti.